Ciao a tutti e bentornati su Stelle Turche Rivelate. Spero che stiate passando una giornata serena, perché oggi entreremo in un argomento che ha acceso il dibattito tra i fan e ha fatto girare parecchie teste, la verità su Barbaktas. In particolare, un'opinione precisa che ha creato onde lunghe, quella del padre di Yağmur Yüksel. So che molti di voi seguono Bar con passione e che siete affezionati al percorso di Yağmur, quindi preparatevi, perché ciò che stiamo per raccontare intreccia carriera, cuore e famiglia in un modo che non lascia indifferenti. Prima di iniziare, vi ricordo di iscrivervi a Stelle Turche Rivelate e di attivare le notifiche per non perdervi nessuna storia. Il vostro supporto è la nostra spinta per portarvi sempre il meglio del gossip narrato con cura. Quando si parla di Barbaktas, si parla di un volto magnetico della televisione turca, un professionista che ha trasformato l'attenzione del pubblico in un richiamo naturale. La sua presenza scenica e quel misto di intensità e gentilezza hanno fatto sognare milioni di persone. Yağmur Yüksel, dal canto suo, è una figura che unisce eleganza e determinazione, una giovane donna che il pubblico ha imparato ad amare per la sua luce discreta e la forza tranquilla. Il loro rapporto è nato nell'unico laboratorio dove sentimenti e finzione spesso si sfiorano, un set, un progetto che li ha messi fianco a fianco, costringendoli a guardarsi non solo come colleghi, ma come due energie compatibili. La chimica tra loro era lì, innegabile, e quello che all'inizio sembrava soltanto un'armonia professionale si è trasformato con naturalezza in qualcosa di più, in quel passaggio fragile e incandescente in cui la scena finisce e inizia la vita. La loro storia ha incollato gli occhi del pubblico allo schermo, ma è nelle pieghe fuori campo che si è consumato uno dei capitoli più discussi. A fare rumore non è stata una dichiarazione di Bar né un gesto plateale di Yağmur, bensì un punto di vista filtrato da un amore antico, quello di un padre. Le informazioni che hanno circolato raccontano che il padre di Yağmur, uomo attento e protettivo, avrebbe espresso riserve su Bar, non una critica frontale, non un attacco, ma un giudizio trattenuto che ha comunque fatto vibrare l'aria. Parole misurate, dicono, ma abbastanza forti da aprire un fronte di discussione pubblica. La relazione tra Bar e Yağmur stava crescendo, le voci su un fidanzamento si rincorrevano, e quando le conferme hanno iniziato a filtrare, una parte della stampa turca ha puntato l'orecchio verso la famiglia di lei. È stato lì che sono emersi i sussurri. Il padre di Yağmur non avrebbe visto in Bar l'ideale genero per sua figlia. Perché? Qui entrano in campo mille sfumature. Forse il ritmo feroce della vita mediatica che ruota intorno a Bar, quell'esposizione incessante capace di trasformare qualunque gesto in titolo, poteva apparire un rischio. Forse, semplicemente, l'istinto di un padre ha chiesto più prove, più tempo, più garanzie che quel sentimento, nato sotto le luci, potesse resistere al buio delle giornate comuni. C'è un contesto che bisogna comprendere, prima di giudicare. In molte culture, e la Turchia non fa eccezione, l'opinione dei genitori pesa, soprattutto quando si parla del futuro dei figli. L'idea di protezione non è solo un gesto d'affetto, è un compito tramandato, un modo di vegliare anche quando i figli sono ormai adulti e in grado di scegliere. Così, laddove i fan vedevano l'uomo dallo sguardo intenso, l'attore carismatico, il compagno che teneva la mano di Yağmur nelle uscite pubbliche, un padre poteva scorgere i contorni meno afferrabili. Le insidie della popolarità, i rischi di una vita osservata, le ombre lunghe della gelosia, del pettegolezzo, del sospetto. Le voci hanno iniziato a correre davvero quando la storia tra Bar e Yağmur è entrata nella sua fase più seria. La richiesta ricorrente dei media, all'epoca, era una: cosa pensa la famiglia di lei? Ed è in quel vuoto, conquistato tra un'intervista e una foto rubata, che quelle parole attribuite al padre hanno preso forma. Non il genero ideale. Un giudizio sintetico, spigoloso, con tante letture possibili. C'era chi ci ha visto un dubbio legittimo, un invito alla prudenza, e chi, più maliziosamente, ha ipotizzato che la fama di Bar fosse una barriera troppo rumorosa da accettare in famiglia. L'impatto è stato duplice. Da un lato, Bar è una calamita per l'attenzione, una figura che ogni giorno occupa spazi, conversazioni, like. Qualunque cosa lo riguardi, cresce. Dall'altro, la relazione tra Yağmur e suo padre è un legame antico, profondo, e la distanza, per quanto sottile, tra ciò che un padre desidera e ciò che una figlia sceglie, è da sempre il materiale di cui sono fatti i romanzi di famiglia.
La combinazione era esplosiva. Eppure, come accade quando la sostanza c'è, i fatti hanno parlato. La storia non si è fermata. Il sentimento non ha vacillato davanti alle domande. Al contrario, è andato avanti, cambiando pelle e diventando progetto, casa, futuro condiviso. È qui che si misura la forza dei due. Barr, sotto il fuoco continuo dei riflettori, non ha cercato lo scontro. Non è andato a caccia di smentite urlate. Ha continuato a lavorare con lo stesso passo. Ha fatto vedere un profilo domestico che forse molti non conoscevano. Ha mostrato un'attenzione quotidiana verso Yamur che parlava da sé. E Yamur, stretta tra l'affetto filiale e l'amore di coppia, ha scelto il dialogo silenzioso, quello fatto di gesti, di presenza, di un filo costante che legava due mondi senza strappi. La loro complicità nelle apparizioni pubbliche ha iniziato a far da risposta a tante domande, mentre i fan, sempre più coinvolti, leggevano negli sguardi e nella postura tutto ciò che le parole non dicevano. La discussione online si è divisa in due correnti. Da un lato, quelli che applaudivano la premura del padre di Yamur, vedendoci l'eco di un amore che non smette mai di proteggere. Dall'altro, quelli che leggevano quelle riserve come una forma di interferenza, ricordando che Yamur è una donna adulta, capace di scegliere e di sbagliare, se necessario, a modo suo. Nelle pieghe del dibattito si è infilata anche un'ipotesi scomoda. Che a volte la fama degli artisti crei attorno a loro una distorsione, un riflesso che fa apparire ogni intenzione meno limpida, più strategica, e che per un genitore abituato alla discrezione tutto ciò possa risultare difficile da abbracciare senza condizioni. Non possiamo sapere cosa si siano detti in privato, né quali siano state le parole con cui padre e figlia si sono incontrati a metà strada. Quello che possiamo osservare è ciò che è arrivato in superficie. E in superficie, con il passare dei mesi, le riserve percepite hanno perso voce. Il tempo ha mostrato un Barr diverso da quello incasellato in una fama rumorosa. Un uomo attento, un compagno presente, un partner disposto a proteggere il proprio spazio sentimentale. Ha mostrato una Yamur capace di definire i confini, di custodire la propria vita con grazia, senza chiedere il permesso al frastuono, ma senza sfidarlo inutilmente. C'è un altro elemento che ha avuto peso. Il modo in cui una coppia nata su un set, dentro una coincidenza bella e fragile, riesce a dimostrare che il sentimento supera la sceneggiatura. Lavorare insieme può forgiare complicità immediate, è vero, ma può anche confondere. Ciò che funziona nella finzione regge nella quotidianità. Il padre di Yamur, con la memoria di anni e l'esperienza delle esitazioni reali, potrebbe aver chiesto al tempo di rispondere. E il tempo ha risposto. La solidità è arrivata non con un annuncio plateale, ma con l'evidenza di scelte coerenti, di sostegno reciproco, di una vita costruita senza strappi e senza fughe. E così siamo entrati nella fase più luminosa di questa storia. Le decisioni importanti non si sono fatte attendere. La coppia ha consolidato il proprio percorso, ha dato un nome ai progetti, ha scommesso sulla durabilità. Nel mentre, i fan hanno visto la trasformazione naturale di due persone che si sono scelte per ciò che sono, non per ciò che rappresentano. Le uscite pubbliche di Barr e Yamur hanno iniziato a raccontare una confidenza confortevole, quella che non ha bisogno di pose né di conferme rumorose. E quell'immagine, ripetuta e coerente, ha finito per placare buona parte delle ombre iniziali. Se proviamo a trarre una lezione da questa vicenda, è che dietro le foto patinate ci sono sempre case vere, famiglie con il loro linguaggio, genitori che rimangono genitori anche quando non spetta più a loro decidere. L'opinione di un padre non è una sentenza, è un riflesso di paure e speranze. A volte può pesare, può rallentare, può irritare, ma raramente nasce per distruggere. E quando dall'altra parte c'è una coppia capace di reggere lo sguardo con rispetto e fermezza, di difendere la propria scelta senza aggredire, allora la frattura non diventa canyon. Rimane uno scarto che il tempo, spesso, ricuce. Oggi, quando guardiamo Barbakhtas e Yamur Yüksel, vediamo due persone che hanno attraversato un varco. Hanno imparato a parlare sopra il rumore, hanno costruito un cerchio intorno al loro mondo, hanno trasformato le opinioni in stimolo per essere più chiari, più veri, più resistenti. Hanno dimostrato che la forza di una relazione non sta nel silenziare tutti, ma nel non perdere la propria voce. E questo, più di qualunque hashtag, è ciò che resta. La loro storia ha continuato a muoversi, a crescere, a scegliere il passo giusto.
E se un tempo l'opinione del padre di Amur sembrava una pietra al centro del fiume, oggi quella pietra è parte del letto su cui l'acqua scorre, senza impedire alla corrente di arrivare dove deve. E a voi, che avete seguito fino qui, voglio chiedere, dove finisce la premura e dove inizia l'ingerenza? Un padre ha il diritto di dire la sua quando il cuore di una figlia si lega a qualcuno che appartiene a un mondo rumoroso, esposto, imprevedibile? O la linea è stata superata, e il diritto di scegliere resta sacro e inviolabile? Scrivetemelo nei commenti. Le vostre parole sono il cuore pulsante di Stelle Turche Rivelate, ed è con il vostro sguardo che queste storie assumono significato. Se questo racconto vi è piaciuto, lasciate un like e condividetelo con chi ama le storie che nascono dove arte e vita si toccano. E se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi a Stelle Turche Rivelate e attivate le notifiche. Nuove vicende, nuove emozioni e nuovi retroscena vi aspettano. Grazie per essere rimasti con noi fino alla fine. Ci vediamo nel prossimo video, con un altro frammento di vita che prova, ancora una volta, che l'amore vero sa orientarsi anche nella tempesta.